OIAIO Passi e chiudo Adesso arrivano gli esercizi clue Quelli divertenti Quelli che non si dimenticano Ok, passo puntato Salgo, salgo Salgo, salgo 8 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 Scendo 8 Qui 2 3 4 5 6 7 8 Ancora 8 7 6 5 4 3 2 1 E Alto Alto Basso Basso 8 1 Giù Giù 2 2 Giù Giù 3 4 5 6 7 8 Ok Siamo pronti Allora Semplicissimo Squat Mi giro Scendo Qui Ritorno È divertentissimo Solo da una parte Quindi da qui Mi giro Salgo Scendo Mi giro Su 1 Mi giro Qui E 3 Qui Su 4 Mi giro Ah non mi sono usata 5 Salgo Qui E 6 Mi giro Salgo Qui E 7 Mi giro Salgo È divertente vero? Salgo Salgo Qui Cambio parte Scendo Mi giro Ho le scarpe che non scivolano niente Mi giro Su Qui 3 Su 4 Su 5 6 Ma sono solo io che sento male 7 L'ultimo 8 8 Vi ballano i quadricipiti e non vi ballano più Se vi ballano è perché possiamo farne ancora una Allora Questa volta vi facciamo destra e sinistra però Quindi O G Su Qui Giro 2 Qui Su 2 Qui 3 Su Qui Quattro Anzi 4 Anzi 4 questo in verità Quattro 5 No 5 questo sempre perché voglio regalarveli voglio regalarveli sempre 5 questo 6 6 6 6 7 7 8 8 Qui Giro Qui Qui Oh Bello eh Ballano i quadricipiti Qui Bene Qui Qui Tappetino Ginocchio Qui Semplicissimo Torsione Torsione On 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 Due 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 Tre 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 Quattro No Quattro Cinque Cinque Sei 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 Sette Sette E cambio gambetta No perché così intanto recuperiamo no? Un Tre Magari settimana prossima la faccio tornare va? Quattro Cinque Cinque Sei Sette Sette Otto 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 Bene Allora Qui One Due Tre Allungo E One Due Due Tre Allungo E O Due Tre Qui E O Due Tre E O Due Tre E O Due Tre Si O Due Tre E O Due Tre E O Due Tre E O Due Tre O O Due Tre E O Due Tre O Due Tre Use me O Due Tre E O Due Tre Recupero Come va? Benissimo Allora Da qui A covaccio Qui Salgo Ce la possiamo fare? Ce la possiamo fare? Ho male al polso Sì Allora Chi Versione semplice Da qui Giù Salgo E Qui Basso Qui Stendo E Giù Basso Stendo E Giù Basso Stendo E Giù Due Su Qui Ma che lo scappa che mi fa male Ma niente Su E Qui Quattro Su Qui Qui Cinque Su Qui E Divertente Sei Su Qui Sette Su E Qui Sette Su E Qui Qui La chicca Ne vuole fare ancora uno Voleva fare ancora una serie la chicca Dai Gambina incrociata Ok Così Incrocio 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 3 1 2 3 Su 1 2 3 2 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 Ancora 8 Su 1 2 3 7 1 2 3 6 1 2 3 5 5 È divertente? 4 3 1 2 3 1 Non ho sentito cosa si è detto così 2 E 1 Ah si? Veramente? Ah E no pensavo che lo facessi veramente 1 2 3 Su 1 1 2 3 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 1 2 3 8 1 2 3 7 1 2 3 6 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 3 1 2 3 2 2 1 2 3 1 1 1 2 3 4 4 2 4 1 2 2 2 3 2 3 6 5 7 8 7 Giro inverso 8 7 8 8 7 8 8 9 8 10 9 10 10 11 10 11 11 11 12 12 12 12 13 14 15 Tutto bene? E qui. Salgo, salgo. Giro le spalle. Respiro. Giù. Ancora una volta. Su. E giù. Gaglio! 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 Gaglio!